Per Matteo Vedovato ci riserviamo lo score. In campo la testiera 679 Dino Lulli su Shine Cheek Sailor, cavallo di proprietà di Angelucci Quarteors. A seguire la testiera 186. Per Matteo Vedovato, cavallo di proprietà di Angelucci Quarteors. Per Matteo Vedovato, cavallo di proprietà di Angelucci Quarteors. Come on! Come on! Yeah, yeah! Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Come on! Come on! Come on! Come on! Ringraziamo Dino, per lui il ponteggio è di 143. Invitiamo adesso in campo la testiera numero 180.